E arriviamo così all'ultimo brano del nostro concerto, Inno al Trentino. L'Inno al Trentino è un popolare canto alpino associato al territorio del Trentino, scritto da Ernesta Pitanti in Battisti, moglie di Cesare Battisti, e musicato da Guglielmo Bussoli nel 1911. Il testo descrive con precisione e ispirazione lirica i caratteri paesaggistici, umani ed economici della terra trentina, con forti accenni patriottici all'italianità della popolazione e delle sue radici. Vi proponiamo questa sera la tradizionale versione per banda. Con l'Inno al Trentino dirige Daniele Paoli. Grazie. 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 Grazie.